Ed è con un sorriso che vi stiamo accogliendo in questo bellissimo spazio dei laboratori della SAM di Bellinzona, dove con Matteo Mozzini, vice direttore del Centro Professionale Tecnico, vi presenteremo questo magnifico e straordinario progetto denominato SwissScan, il satellite che sogna lo spazio. Allora, oggi avremo degli ospiti illustri, Nicolier, Storni, ma ve li presenteremo dopo, e c'è anche un tema importante da dire: siamo senza mascherina perché stiamo garantendo le distanze sociali, quindi stiamo lavorando in piena sicurezza. Sarà, e vedrete anche quanto questo lavoro di team sarà importante, sarà un po' il fulcro, il perno di questa mattinata. Vi ricordiamo che c'è la possibilità di interagire, quindi c'è attiva una chat gestita dal docente Vincenzo Nicolazzo, basta mettere un vostro nickname e poi potete porre delle domande, perché sarà molto interessante avere questa parte attiva, perché i protagonisti sono i ragazzi e siete anche voi che ci state ascoltando. A questo punto vediamo che è entrato il direttore del centro, direttore Manolo Zanella, al quale chiedo un parere, ma soprattutto quali sono le impressioni di questo bel progetto. Estremamente positive. Sì, perché sin da subito ho colto sia nei docenti che nelle persone in formazione che fanno parte di questo progetto curiosità, entusiasmo, ma anche determinazione e una gran voglia di riuscire nelle numerose sfide che il progetto propone. Sì, perché il progetto propone delle sfide classiche per il nostro settore, come sono quelle di carattere scientifico e tecnologico, ma ne propone anche altre e numerose di carattere diverso, possiamo dire di comunicazione, possiamo dire di gestione del tempo, di coordinazione delle attività, ecco, tutte cose estremamente interessanti. Sì, un gran bel progetto. In più dobbiamo dire che è anche entusiasmante, perché di fondo c'è un tema estremamente interessante. Io concludo qua, complimentandomi con tutto il gruppo per il lavoro sin qui fatto e augurando buon lavoro per quello che rimane da fare. Lasciamo ora la parola ai protagonisti che si presenteranno. Bene, grazie direttore, con questo entusiasmo che poi sapete più di altri che è contagioso, e adesso passeremo con un bellissimo video alla presentazione in digitale di questo straordinario gruppo del ChemSet. Buongiorno a tutti. Io sono Rinaldo Geiler, sono docente alla Scuola Arti e Mestieri di Bellinzona, sono di formazione ingegnere in elettrotecnica e quest'anno seguo i ragazzi del progetto CANSAT. Sono Tobia Rossi, vivo ad Airolo e sono un elettronico al terzo anno presso la Scuola d'Arti e Mestieri di Bellinzona. Nel mio tempo libero mi piace l'elettronica, mi piace smontare, rimontare e riparare apparecchi elettronici e mi piace anche molto giocare ai videogiochi. Mi chiamo Ismael Ferracin, ho 18 anni e sono elettronico del quarto anno della Scuola Arti e Mestieri di Bellinzona. Sono molto appassionato di atletica e anche dei videogiochi. Mi chiamo Mattia Bassi, vengo da Aquila in Valle di Blegno, adesso frequento il quarto anno della Scuola d'Arti e Mestieri di Bellinzona come elettronico. Ho molte passioni, sono un po' interessato a diverse cose, però i miei hobby più grandi sono l'astronomia e la tecnica in generale. Mi chiamo Filippo Sala, ho 19 anni e frequento l'Arti e Mestieri di Bellinzona come progettista meccanico. E nel mio tempo libero arrampico e mi piace andare in montagna. Mi chiamo Sara Allegri, vivo a Claro, frequento il secondo anno alla Scuola d'Arti e Mestieri a Bellinzona come elettronica. I miei hobby sono ascoltare la musica e fare yoga. Mi chiamo Matteo Lafranchi, ho 19 anni, abito a Muralto e studio la professione operatore in automazione presso la Scuola d'Arti e Mestieri di Bellinzona. Come hobby nella mia vita privata pratico arti marziali da 10 anni e lo sport in generale mi interessa parecchio. Rieccoci dagli studi, da questo bellissimo laboratorio dove incontriamo Rinaldo Geiler, che è un po', diciamo, il docente che sta seguendo e motivando e accompagnando questi ragazzi metaforicamente nello spazio. Professor Geiler, ci può raccontare un po' che cosa state facendo in questo momento del progetto? Buongiorno a tutti, io sono Rinaldo Geiler e vi parlerò un po' di questo progetto SwissScan. Questo progetto è indirizzato a una competizione che si chiama CANSAT ed è organizzata dall'Agenzia Spaziale Europea. A questa competizione quest'anno partecipano ben 24 team nazionali, vale a dire 24 nazioni. E tra questa c'è anche la Svizzera, rappresentata dal team della Scuola Arti e Mestieri di Bellinzona. Questa competizione è orientata a giovani in età scolastica, dai 14 ai 19 anni, e ha come scopo
quella di far lavorare i ragazzi a un progetto spaziale che tocca gli ambiti della scienza, della fisica, dello spazio e della tecnica. Bene, ma come facciamo a raggiungere questo scopo? Beh, facendo sviluppare un mini satellite delle dimensioni di una lattina. E qui anche il nome della competizione, CanSat, satellite lattina. Questo satellite, una volta realizzato, sarà lanciato a un'altezza suborbitale di 1 chilometro. Una volta raggiunta questa altitudine, grazie a un paracadute, scenderà a una velocità di 8 metri al secondo. Durante tutta la fase di discesa dovrà compiere 2 missioni, una primaria e una secondaria. La missione primaria è definita dall'ESA ed è uguale per tutti i 24 team e consiste nella misura della temperatura e della pressione atmosferica. La missione secondaria invece la definisce il team. Noi, come Scuola d'Arti e Mestieri, abbiamo deciso 3 obiettivi per la missione secondaria. La prima, quella del campionamento dell'aria, quindi il CanSat, quando arriverà a 3 determinate altitudini, prenderà dei campioni d'aria. Come secondo obiettivo della missione secondaria abbiamo scelto quella della misurazione del vento, quindi intensità e direzione. Può sembrare banale, però è estremamente complicato. Come ultimo obiettivo della missione secondaria andremo a misurare l'umidità, questo per completare un po' sulle misure dell'atmosfera. Bene, io termino qua la mia presentazione sul progetto Swisscan e della competizione CanSat e ripasso la parola a Igor. Grazie. Grazie professor Geiler per la sua presentazione molto chiara e coinvolgente, e adesso invece entriamo a conoscere chi sono i protagonisti. Lo facciamo aiutati da Matteo Mozzini, vice direttore della SAM. Grazie Igor, sono con Filippo, l'unico membro del team che rappresenta la parte meccanica. Ricordaci la tua professione? Progettista meccanico. Bene, una grande responsabilità portare tutto l'aspetto meccanico sulle proprie spalle? Abbastanza, però ho avuto un grande aiuto anche dai miei compagni progettisti, che saluto, e grazie a loro sono riuscito a distribuire bene i lavori e è stato... Benissimo, ci spieghi che cosa hai fatto? Durante questo periodo ho dovuto progettare gli involucri del CanSat, quindi la parte interna, il posizionamento delle componenti elettroniche e il posizionamento dei palloncini sull'involucro, restando sempre dentro le dimensioni di massima che ci ha dato l'ESA. Qua ci sono alcuni esempi che, vedendo un po' l'evoluzione. Con la stampa 3D, giusto? Con la stampa 3D, giusto. Magari riusciamo anche a vedere un piccolo filmato. Alla fine, dopo questa evoluzione, siamo arrivati a un prototipo probabilmente finale, che è diviso principalmente in 3 parti per semplificare il montaggio dell'elettronica e con dei sottosquadra per l'inserimento dei palloncini. Ora possiamo vedere il gonfiaggio di un palloncino. Quindi questi gonfiamo i palloncini per che motivo? Per fare dei campionamenti d'aria durante la caduta, che è la missione secondaria. Quanti sono i palloncini da gonfiare? 3 palloncini che vengono gonfiati attraverso una pompa e 3 elettrovalvole che vengono attivate in diversi intervalli per prendere a diverse altezze i campionamenti d'aria. Bene, grazie mille Filippo. Prima di passare ad altri componenti del CanSat, possiamo vedere i laboratori dell'attività pratica della Scuola d'Arti e Mestieri. Siamo nei laboratori degli elettronici e degli operatori in automazione. Ecco, questo è l'ambiente, sono le due delle professioni della Scuola d'Arti e Mestieri. Ci sono anche altre 2 professioni che sono quelli di polimeccanico e di progettista meccanico, però sono situate in un altro piano dello stabile. Igor, ti cedo la parola perché penso che sei con Ismael. Ebbene sì, siamo qui con un altro componente del gruppo, buongiorno Ismael, e allora vediamo come è composto questo satellite che lancerete nello spazio, diciamo, che sfiorerà lo spazio. Allora, io sono Ismael Ferracini, mi sono soprattutto preoccupato, diciamo, della parte hardware del nostro satellite, quindi come è stato costruito il nostro satellite. Appunto, come possiamo vedere,
Qui abbiamo il primo prototipo del satellite montato con diversi componenti come per esempio il nostro sensore di pressione, che è molto importante per il nostro progetto, siccome nel nostro sensore di pressione possiamo sia misurare la temperatura e la pressione, importante per appunto la prima missione data da l'ESA, o anche per la misurazione della velocità del vento. Un altro sensore che siamo andati a mettere dentro il nostro CANSAT è il sensore d'umidità, questo qui. È molto importante anche lui per il campionamento dell'aria, per appunto leggere cosa abbiamo dentro l'aria e come è composto. Oltre a ciò, l'ESA ci ha anche indicato di fare del rumore dopo l'atterraggio del nostro satellite, così da poter ritrovare il nostro satellite. Difatti qui abbiamo un buzzer. E tutti i nostri componenti sono stati scelti in base alla dimensione, al peso e anche al costo. Bene, grazie Ismael, sei stato chiarissimo. Intanto io invito chi ci sta guardando, sappiamo che ci sono tante classi collegate, di interfacciarsi e porre delle domande attraverso la chat. E ripasso la parola a Matteo Mozzini per parlarci di un altro componente. Grazie Igor, grazie Ismael. Tutti questi componenti e sensori elettronici avranno bisogno anche di energia, giusto? Da dove viene questa energia? Dai pannelli solari magari? Purtroppo pannelli solari non sarebbero abbastanza potenti, non fornirebbero abbastanza energia e quindi non funzionerebbe con dei pannelli solari. E quindi cosa avete fatto? Allora abbiamo deciso di utilizzare, come la maggior parte dei team, delle batterie che si collegheranno alla nostra alimentazione. Alimentiamo il tutto con 2 batterie al litio da 3,7 volt per un totale di 1600 mAh che dovrebbero garantirci dalle 4 alle 8 ore di autonomia per poterlo far ritrovare nel tempo prestabilito. Le batterie verranno collegate al nostro circuito di alimentazione che prenderà i 3,7 volt delle batterie e li trasformerà in 2 alimentazioni con 2 circuiti separati da 5 volt e da 5 volt. Uno servirà per alimentare il nostro microcontrollore che provvederà a alimentare tutti i sensori a basso consumo e l'altra alimentazione che possiamo abilitare o disabilitare quando vogliamo sarà adibita alle 3 elettrovalvole e alla pompa che serve a riempire i sacchetti. Le 3 valvole e la pompa potremo attivarle a comando tramite il microcontrollore e l'alimentazione generale delle valvole tutto assieme possiamo anche controllarla tramite il microcontrollore. Grazie Tobia. Tra l'altro non sei la prima competizione qui alla Scuola d'Arti e Mestieri, giusto? No, io ho già partecipato a fine ottobre, inizio novembre a SwissSkills e quindi la mia seconda competizione come rappresentante della scuola. Complimenti, grazie mille. Ecco, dopo aver visto l'alimentazione, che è un po' il cuore del satellite, ci vuole anche un cervello. E il cervello ce lo presenta un altro concorrente. Cedo di nuovo la parola a Igor. Ebbene sì, allora avete visto quanto è importante questo lavoro di squadra, quanto questi ragazzi collaborano e creano proprio un team per poter dare vita a questo mini satellite. Siamo qui con Mattia che ci parlerà appunto del software, ovvero questo cervello elettronico. Esattamente, io mi sono occupato dello sviluppo del software del CANSAT. Il software ha diversi compiti. Innanzitutto deve rilevare il lancio del CANSAT e quando vedrà che praticamente abbiamo raggiunto una quota massima, lì abiliterà praticamente la raccolta dei dati dei sensori di pressione. Durante la discesa il software praticamente provvede anche la gestione della raccolta dei campioni d'aria. Quando si sarà raggiunta l'altitudine giusta dove dovrà essere campionata l'aria, azionerà la pompa e così sarà raccolta l'aria nel sacchetto di raccolta campioni. Bene, grazie Mattia. Volevi ancora dire qualcosa? Praticamente una volta che il CANSAT rileva praticamente che è arrivato a terra, lì smetterà di raccogliere i dati dei sensori e metterà il famoso bit per aiutare la ricerca del CANSAT.
Complimenti, allora avete visto quanta passione e come sono ben preparati i nostri ragazzi. Tra l'altro avrete notato anche i loghi dell'ESA, della SAM e del CANSAT, oltre a rappresentare la Svizzera, e quindi abbiamo messo la nostra bandiera. Vi ricordo tra l'altro che le iscrizioni per l'Arti e Mestieri sono aperte fino al 28 maggio e quindi se eravate un po' indecisi e questo progetto e questo ambiente di lavoro vi sta entusiasmando, ricordatevi, telefonate in segreteria, recatevi di persona, mandate un'email, seguite la nostra pagina social, ma fatevi vivi. Ora passiamo ancora ad un aspetto molto interessante di questo progetto, ovvero il paracadute. Prego Matteo. Bene, tutte le componentistiche che abbiamo visto sarebbe peccato che si rompessero al suolo e quindi il satellite deve essere rallentato nella sua discesa e abbiamo Anteo che si è occupato di questo aspetto, giusto? Esatto, il paracadute deve scendere, cioè il dispositivo vogliamo che scende con una velocità di circa 8 metri al secondo, questo per permettere alle misure, cioè per permettere le misure del nostro dispositivo che vi hanno parlato prima, quindi con questa velocità di 8 metri al secondo siamo in grado di ottenere un tempo necessario per misurare quello che vogliamo misurare. Per questo abbiamo dovuto sviluppare un paracadute, siamo passati da una prima versione, che possiamo vedere qua. Questa versione non ci ha permesso di ottenere questa velocità desiderata, abbiamo anche poi testato appunto modificandolo ulteriormente con un foro per vedere se la velocità effettivamente aumentasse e non è stato così, abbiamo concluso che la velocità dipende di più dalla lunghezza delle corde o da dove si riuniscono e quindi siamo arrivati alla versione finale, l'attuale versione che probabilmente sarà quella che utilizzeremo per il lancio finale, dove è completo, la superficie è minore, nel senso è più piccolo di quello di prima, però non c'è nessun foro, ma i fori, cioè le corde si riuniscono prima e questo permette un grado di apertura minore. In questo modo durante la caduta il paracadute avrà una velocità più lenta. Piccola curiosità, dove avete svolto i primi test? I primi test li abbiamo svolti qui a scuola, dalle finestre, poi dopo siamo passati ai campi del liceo e abbiamo lanciato lì con un drone, siamo andati su, abbiamo fatto cadere il dispositivo e poi dopo invece ai castelli di Bellinzona abbiamo svolto ulteriori test ancora. Sì. Grazie mille Anteo, complimenti. Grazie a voi. Bene, ricevo la parola a Igor che si trova con l'ultimo membro del team. E come potete vedere siamo in presenza di Sara, la rappresentanza femminile all'interno della scuola è per noi molto importante e quindi Sara tu hai un compito all'interno del gruppo dove devi gestire un po' quelli che sono gli aspetti della divulgazione. Ci puoi parlare di questo? Sì, allora nel progetto non è soltanto importante quello che è il fattore pratico, quindi il CANSAT fisico, però anche la divulgazione, quindi far conoscere il progetto e parlarne. Infatti questo è uno dei criteri con cui verremo valutati dall'ESA, insieme all'aspetto scientifico, quindi i dati che riusciamo a raccogliere e la missione in sé. Il team working, quindi tutto quello che è il lavoro di team, come lavoriamo insieme e così. Bene, so che c'è stato molto interesse anche da parte dei media, che ringrazio chiaramente perché si sono fatti vivi e hanno partecipato. Ci puoi dire qualche cosa in merito? Sì, c'è stato un grande interesse soprattutto perché siamo il primo team svizzero dopo molti anni che partecipa a questa competizione, quindi è una cosa molto importante sulle nostre spalle che... Bene, quindi sappiate anche che ci sarà una puntata del Giardino di Albert che sarà dedicata a questo meraviglioso progetto. Quindi questa prima parte, diciamo, è conclusa, ovvero quella di presentarvi il Swisscan, il nostro team che rappresenta la Svizzera. Avete visto come i ragazzi hanno parlato e presentato bene questo progetto, ma ora abbiamo una parte molto importante, molto interessante perché saranno con noi due ospiti illustri, ovvero i professori Nicolier e Bruno Storni, che dovrebbero essere collegati. Chiedo alla regia se il collegamento funziona. Bonjour, monsieur Nicolier. Bonjour à tout le monde. Buongiorno a tutti. Good morning to everyone. Monsieur Nicolier, alors merci
avec nous. Est-ce que vous avez des émotions à voir pas des enfants, mais des jeunes qui sont très intéressés aux espaces? Qu'est-ce que sont les émotions que vous avez? Moi, je suis très impressionné par leur travail, leur courage, leur talent, leur volonté de réussir. Et c'est tout à fait l'esprit du programme spatial, que ce soit programme spatial habité ou non habité. Ils ont vraiment en anglais on dit the right stuff. ils ont tout à fait l'esprit et le courage qu'il faut pour réussir dans les missions spatiales. Bravo. Merci beaucoup. Et vous avez vu qu'il y a un team derrière. Est-ce que quand on aimerait aller dans l'espace, est-ce que c'est une question individuelle ou c'est très important qu'il y a une sorte de collaboration, d'équipe qui travaille ensemble? Oui, il est absolument évident que l'esprit d'équipe est fondamental. Pour les vols spatiaux habités, les astronautes sont très visibles, mais il y a des milliers de personnes qui ont préparé la mission pour s'assurer que du point de vue sécurité, du point de vue de tous les aspects techniques pour réussir la mission, l'esprit d'équipe est extrêmement important. On ne peut jamais faire quelque chose seul dans l'espace, jamais. Merci beaucoup, Monsieur Nicolier. E maintenant passiamo in italiano perché vorrei sapere se è collegato con noi il professor Bruno Storni, che è consigliere nazionale a Berna per questa sessione straordinaria. Professor Storni, ci sente? Sì, la sento. Buongiorno, eccoci. Grazie per essere collegato con noi. Io penso che lei provi un certo affetto nel vedere questo luogo perché è molto legato all'arte e mestieri. Ci può dire di più? Sì, chiaramente fa piacere perché io sono ex allievo della scuola arti e mestieri, si chiamava SAMB allora, quindi avete perso la B, però a vedere quello che state facendo veramente mi verrebbe voglia di tornare. Io ho finito nel 73, quindi molti anni fa. Non si parlava ancora di progetti del genere perché a quei tempi credo l'Agenzia Spaziale Europea era stata fondata credo nel 75, quindi prima ancora. Bene, grazie. Lei ha potuto adesso, visto che è anche professore, ha potuto vedere un po' questi ragazzi come si stanno impegnando al lavoro del team, dal punto di vista proprio scientifico, ma anche dal punto di vista pedagogico, ovvero un team che crea questi componenti, che li presenta, trasversale, 4 professioni coinvolte, una ragazza. Che cosa ci può dire in quanto persona, professore, su questo progetto? Ma è chiaro, è proprio l'approccio, cioè nello spaziale si lavora in team, non solo a livello locale ma internazionale, bisogna saper lavorare assieme. L'ingegnere in generale deve saper lavorare con altri perché da solo non fai più niente. Oggi i progetti sono complessi, bisogna finire rapidamente, quindi bisogna allargare il numero di persone che lavorano su questi progetti. Quindi è fondamentale insegnare a lavorare in team, cioè il team working. All'ESA si parla di concurrent engineering, anche all'EPFL era stato sviluppato un laboratorio di concurrent engineering dove tutti gli studenti che lavorano sullo stesso progetto hanno accesso anche a livello informatico ai medesimi dati. E questa è la caratteristica, diciamo, lo sviluppo, i grandi progetti spaziali sono stati realizzati grazie anche a metodi proprio di progettazione in parallelo. Grazie professor Storni, lei prima ha parlato di nostalgia di questo luogo, magari anche della campanella che magari qualcuno ha sentito in sottofondo. Verrebbe a fare una piccola lezione agli studenti, visto che le braccia sono sempre aperte come la porta per lei. È il bello della diretta, la stiamo invitando. Sì, ma molto volentieri. Guardi, spiegare le missioni spaziali, spiegare le tecnologie spaziali è veramente una cosa appagante anche per chi la fa, non solo per chi la segue. Quindi io ho partecipato a molti progetti dell'ESA e veramente sono dei progetti di cui bisogna parlare perché abbiamo veramente fatto delle missioni e si fanno delle missioni anche europee che sono eccezionali.
per l'esplorazione dell'universo, ma anche per l'osservazione della Terra. Oggi si va nello spazio, abbiamo un programma europeo Copernicus di osservazione della Terra per vedere effettivamente quello che sta succedendo, parlo di livello dei mari, ma anche stato dell'atmosfera, cambiamenti climatici. Quindi ci sono veramente tante missioni, tanti progetti di cui si può parlare e molto volentieri verrò alla SAM a presentarmi. La ringraziamo, non svegliamo troppo gli argomenti di cui parlerà, anche perché c'è una domanda da casa e quindi cedo la parola a Vincenzo Nicolazzo, il docente Nicolazzo, che ci leggerà che cosa è stato posto ad un membro del team. Sì, effettivamente la chat piano piano si sta animando, vi invitiamo a continuare a porre le vostre domande su questa chat, c'è qualcuno che fa anche i complimenti per quello che si sta facendo qui con questo progetto, noi li accettiamo volentieri chiaramente, e c'è effettivamente anche una domanda, e questa domanda è per Filippo. Allora Filippo, qualcuno ti chiede come sono stati prodotti i sacchetti, quelli che si gonfiavano che abbiamo visto prima? Grazie. I sacchetti sono stati acquistati da un'azienda in Germania e inizialmente erano di una certa dimensione che poi abbiamo fatto modificare sia per il peso delle valvole sia per le dimensioni di ingombro. Li abbiamo fatti modificare rimpicciolendoli e spostando la valvola e modificandola, alleggerendo tutto. Ecco. Bene, grazie allora Filippo per questa domanda. Non siate timidi, partecipate grazie a questa chat che abbiamo attivato appositamente. Ritorniamo invece con gli ospiti perché abbiamo diverse domande. Allora cederei la parola a Matteo perché i membri del team hanno, diciamo così, presentato dei quesiti ai nostri ospiti illustri. Matteo. Ecco, sì, abbiamo una domanda che è stata raccolta qui all'interno della scuola. Per prepararsi alle missioni spaziali ci si allena in piscine o in voli parabolici per l'assenza di gravità. Ma quando si esce nello spazio è veramente quello che si prova? Questa è una domanda chiaramente per Claude Nicollier. Monsieur Nicollier, quand on se prépare pour une mission spatiale, on s'entraîne dans des piscines ou dans des vols paraboliques en apesanteur. Est-ce que on est prêt pour sortir dans l'espace ou c'est tout à fait différent? Je dirais que pour les sorties extravéhiculaires en scaphandre, l'entraînement dans la piscine est un excellent entraînement. N'est-ce pas? Travailler en état d'apesanteur est difficile. C'est beaucoup plus facile de travailler quand on a de l'apesanteur comme sur Terre ou sur la Lune ou sur Mars, mais l'apesanteur est difficile et il faut typiquement apprendre que chaque fois qu'on exerce une force ou un torque, un moment, il faut stabiliser son corps, il faut se tenir sur une main courante ou bien avoir les pieds qui sont fixés. Et ça, on l'apprend dans la piscine avant de pouvoir l'expérimenter dans l'environnement spatial. Je dirais que l'entraînement piscine est un entraînement de très, très haute qualité. Et puisqu'on parle d'entraînement, je dirais que l'entraînement est une condition essentielle pour réussir dans l'espace. Essentielle. On s'entraîne beaucoup, beaucoup, beaucoup. On est parfois même surentraîné, mais il vaut beaucoup mieux être surentraîné que sous-entraîné. Merci beaucoup, grazie mille signor Nicollier. Abbiamo anche una domanda per il signor Storni. Nel progetto CanSat ci sono state delle limitazioni che ha posto l'ESA riguardo alla massa, il volume e il budget a disposizione. Immaginiamo che sono dei vincoli anche per i progetti spaziali. Qual è di questi tre quello più stretto per i progetti spaziali o se ce ne sono degli altri? Signor Storni, ancora con noi? Sì, non ho capito bene la domanda. No, durante il progetto CanSat i ragazzi sono stati confrontati con dei limiti di volume, di peso e di budget. Sono i limiti anche che hanno le missioni spaziali. Qual è quello più restringente di queste limitazioni? Ma sicuramente quello di peso, cioè perché il peso è quello che costa per la messa in orbita, quindi bisogna ottimizzare tutto al minimo ed è per quello che in fondo la microelettronica ha avuto questo sviluppo, perché si è dovuto ridurre il peso dell'elettronica dall'inizio. Grazie mille. Un'altra domanda per Nicollier.
la spiego velocemente in italiano, un satellite in orbita bassa come la stazione internazionale fa una rivoluzione attorno alla Terra ogni 90 minuti e quindi il giorno e la notte si alternano quasi 16 volte in una nostra giornata normale. Ci si abitua a questa situazione. Monsieur Nicollier, un satellite en orbite basse fait une révolution autour de la Terre en 90 minutes et il y a une alternance entre la nuit et le jour qui est 16 fois plus élevée que sur Terre. Est-ce qu'on s'habitue facilement à cette situation? Oui, je dirais qu'on s'habitue rapidement et je dirais même que c'est un élément que personnellement je trouvais extrêmement favorable et plaisant. N'est-ce pas? Vous travaillez typiquement 12 ou 13 heures. Le plan de travail et de repos est divisé en tranches de 24 heures, comme ici sur la Terre. Vous travaillez 12 heures, vous faites 8 fois le tour de la Terre en 12 heures. Et je dirais cette rapide alternance de jour, de la nuit, tous ces levées et ces couchers de soleil, c'est quelque chose qui est magnifique. Personnellement, je trouvais extrêmement positif cette rapide alternance de jour et de la nuit. On s'habitue tout à fait. Bene, abbiamo ancora qualcuno che ci sta scrivendo, io dico da casa, ma probabilmente è da scuola perché, ripeto, si sono collegate con noi e le saluto, docenti, ma soprattutto gli allievi e gli studenti. Vincenzo Nicolazzo, passerei ancora la parola a te per sapere chi ha posto la domanda e che cosa bolle in pentola, diciamo. Sì, in effetti stanno arrivando piano piano delle domande ed è bello averle. E una domanda che riguarda sempre il progetto, e sono stati ascoltati operatori in automazione, elettronici, un progettista, e la domanda che viene fatta è: ma i polimeccanici come mai non sono stati coinvolti, o forse sì, in questo progetto? Beh, i polimeccanici sono stati coinvolti veramente poco, è per questo che non c'è un membro attivo nel progetto, semplicemente perché la questione di peso, di massa a cui alludeva il signor Storni era essenziale e si è lavorato soprattutto con materiali plastici e una stampante 3D, e questo è stato fatto direttamente in ufficio tecnico dai progettisti meccanici. Ci sono anche altre domande, il membro del team che vuole domandare a Claude Nicollier, un secondo. Quali sono gli aspetti che rendono difficile la manutenzione del telescopio Hubble? Quels sont les aspects qui rendent difficile l'entretien du télescope Hubble dans l'espace? Bon, ce sont évidemment des questions environnementales. Encore une fois, travailler en état d'apesanteur est difficile. Le télescope a été conçu pour permettre le servicing par des astronautes qui sont équipés avec des outils et qui sont bien entraînés. Donc, tout le télescope a été conçu de cette manière. On peut ouvrir des portes pour avoir accès à des avionic bays pour échanger des composantes. La difficulté principale, c'est ce que j'ai mentionné avant, c'est de travailler en état d'apesanteur. On doit toujours trouver un endroit où on doit se stabiliser, avoir des pieds sur une plateforme ou bien se tenir sur une main courante pour travailler avec l'autre main. On avait toujours sur les deux membres d'équipage qui sortaient, on avait un qui était au bout du bras robotique sur une plateforme. Donc, il pouvait utiliser ses deux mains et ses deux bras pour travailler. Mais je dirais que le challenge et le défi le plus important, c'est de travailler en état d'apesanteur. On doit trouver des moyens de travailler en état d'apesanteur. Travailler en apesanteur, c'est difficile, beaucoup plus difficile que lorsqu'on a de la gravité comme ici sur Terre. Quel conseil donneriez-vous à quelqu'un qui a envie de devenire un astronaute? Che consiglio darebbe a qualche giovane che vuole diventare astronauta? Moi, je dirais avant tout, il faut avoir la passion. Et je crois que tous ces jeunes qui travaillent sur ce projet de CANSAT 2021 ont la passion. C'est l'élément essentiel. Il faut évidemment une éducation qui corresponde aux besoins dans les domaines de la technique ou de la science. Il faut être en bonne forme physique. Il faut être toujours extrêmement positif et avoir de la passion. Savoir travailler en équipe également, que ce soit comme leader ou comme follower, comme on dit. Mais je dirais que s'il y a un élément important, c'est la passion avant tout. Si on a la passion, tout le reste vient presque automatiquement. Merci. Un'altra domanda per il signor Storni, se mi sente ancora. Cosa ne pensa dell'avvento delle aziende private nella corsa allo spazio? Un bene, un male? Signor Storni, è ancora con noi?
Forse è impegnato. Sì, Ok. sì, ero in votazione. Nessun problema. Mi sentite? Sì, sulle aziende private quello che si può dire veramente hanno portato una forte innovazione. Vediamo cosa ha Elon Musk con la sua SpaceX. Signor Storni, la sentiamo male. Che ha sviluppato. Sì, perché mi sentite? Adesso meglio, grazie. Sì, eccola, ho dovuto uscire. No, volevo dire che l'innovazione che è venuta dalle aziende private, in particolare quello che sta succedendo negli ultimi anni con SpaceX, con il motore Falcon e con le capsule riutilizzabili, è veramente diciamo fenomenale, perché nessuno avrebbe pensato di poter recuperare il primo stadio, e adesso effettivamente SpaceX credo che uno l'ha già recuperato 8 volte, quindi stanno riducendo fortemente i costi per i lanci. Credo che la più grande rivoluzione degli ultimi 30 anni nel settore spaziale. Grazie mille signor Storni, la lasciamo ai suoi lavori parlamentari. E prima di cedere la parola a Nicolier, ancora una piccola domanda a Monsieur Nicolier. Quando era giovane ha partecipato a una compétition simile a quella di CANSAT. Est-ce que vous avez jamais participé à une compétition style CANSAT comme nos jeunes? Non, je n'ai pas participé. Il faut dire qu'à l'époque, n'est-ce pas, je suis devenu astronaute dans les années 70. J'ai été reçu dans le premier groupe des astronautes de l'Agence spatiale européenne en 1978. Et à cette époque, il n'y avait pas de projet de ce type. On avait des projets dans le domaine de l'aéronautique. J'ai participé à des camps de fabrication de modèles réduits, par exemple, des modèles réduits d'avions. Mais l'espace, à cette époque, ça ne se faisait pas. Ensuite, je suis entré dans le métier d'astronaute. Je n'ai pas eu l'occasion, comme ont les jeunes, de l'école SAM à Bellinzone, de participer à un pareil projet, parce que ça n'existait pas à l'époque. Mais je trouve que c'est extrêmement positif. Et je pense que ce qui est très bien, c'est l'aspect pluridisciplinaire. Vous avez l'ambition de faire des mesures de pression, de température, d'humidité, de la vitesse, de la direction du vent, également récolter des échantillons. Et ça, c'est toutes sortes de domaines différents qui doivent être réunis dans ce même projet. Donc, c'est extrêmement favorable du point de vue éducatif. Mais à l'époque, il n'y avait pas ce genre de projet et je n'ai jamais participé moi-même à de pareils projets. Merci Monsieur Nicolier, e noi abbiamo ancora una domanda da casa e quindi invito Vincenzo a riportarcela sempre per il professor Nicolier. Esatto, questa volta non è per il progetto ma è per il signor Nicolier, la faccio prima in italiano. Qui mi dicono quali missioni ha svolto mentre era nello spazio, mentre era in orbita. Quelle mission vous avez effectuée lors que vous étiez dans l'espace? Vous voulez savoir ce que j'ai effectué quand j'étais dans l'espace? Enfin, la question c'est comme ça, je ne sais pas qu'est-ce qu'il voulait dire, donc vous pouvez dire que ce que vous voulez, enfin. Oui, peut-être que... Bon, j'ai une petite présentation et peut-être que je peux le décrire dans la présentation que je vais donner dans un moment. C'est peut-être plus facile. Mais j'ai été ce qu'on appelle spécialiste de mission. J'ai eu 4 missions en tout. Il y a eu 2 missions de type scientifique et technique et 2 missions de réparation du télescope de Hubble. Et les missions de Hubble étaient les plus intenses, je dirais, parce qu'il s'agissait, avec des outils, d'intervenir sur le télescope pour échanger les composantes comme l'ordinateur principal, les panneaux solaires, installer un correcteur d'optique et tout ça. Mais ça, j'en parlerai dans ma présentation que je vais donner dans quelques minutes, j'imagine. Sarà proprio così, merci Monsieur Nicolier, perché adesso ci sarà una breve conferenza, una relazione molto entusiasmante, sempre del professor Nicolier. Il titolo è Partager l'espace e quindi per i prossimi 20 minuti rimanete collegati perché c'è veramente l'occasione unica di ascoltarlo. Dopodiché ci sarà ancora spazio per fare delle domande sempre al professor Nicolier. Monsieur Nicolier, professeur Storni a dit qu'il viendra chez nous parce qu'il aime bien, il a des souvenirs incroyables de l'école. Alors, qu'est-ce que vous faites? Vous êtes invité et je pense, mais c'est vous qui doit me dire, qu'il n'y a pas de grotto dans l'espace. Alors, après la conférence, nous invitons vous et M. Storni pour aller manger ensemble.
C'est parfait. Je viens très volontiers, en tout cas. Alors, merci beaucoup. Et maintenant, je vous laisse l'espace pour parler de qu'est-ce que sont les émotions de vivre, de partager l'espace. Ricordo che il professor Nicolier ha qualcosa come 42 giorni all'attivo nello spazio, è entrato nei programmi dell'ESA a fine anni 70 e ha iniziato, diciamo così, a fare le prime passeggiate a inizio anni 90. Merci Monsieur Nicolier, grazie a tutti e rimanete collegati per questa relazione. Merci, donc je vais partager mon écran, c'est juste. Alors, attendez. Voilà. Est-ce que vous voyez mon écran? Vous voyez l'écran? C'est bon? Oui, c'est bon, on le voit. Alors, je vais commencer. D'accord. D'accord. Alors, partager l'espace. Tout d'abord, j'aimerais, prima di tutto, le mie sincere congratulazioni all'intero team CANSAT 2021 di San Bellinzona per il tuo lavoro e i tuoi successi. Le reste de la conférence sera en français, mais je voulais dire quelques mots en italien pour féliciter toute l'équipe. Et encore une fois, je suis impressionné par le travail qu'ont fait ces jeunes. Beaucoup de talent, beaucoup de volonté d'arriver à un succès et j'aimerais les féliciter. Alors, j'ai eu la chance, comme ça a déjà été dit, de travailler sur le télescope de Hubble en orbite autour de la Terre. C'est un télescope qui a été mis en orbite en 1990 à 600 km d'altitude. C'est un projet de coopération entre la NASA et l'Agence spatiale européenne. Et le télescope, comme j'ai déjà mentionné, a été conçu pour pouvoir faire des travaux de réparation ou d'amélioration dans l'environnement spatial. Vous voyez ici les détails du télescope à l'intérieur. C'est plus compliqué que CANSAT. Vous avez la partie optique avec le miroir principal de 2,40 m de diamètre, le miroir secondaire. Et les instruments scientifiques sont derrière le miroir principal. La lumière arrive depuis la gauche sur le miroir principal, réfléchit par le miroir principal vers le miroir secondaire. Et l'image est formée derrière le miroir principal et observée par des instruments scientifiques. Vous avez des panneaux solaires pour alimenter le télescope en énergie électrique. Il y a des batteries également pour qu'on ait encore de l'énergie électrique pendant la nuit. Vous avez des antennes qui permettent de communiquer avec le télescope et recevoir les données scientifiques. Alors, le lancement a été fait le 24 avril 1990. Vous verrez le départ de la navette spatiale à Kennedy Space Center en Floride, la navette spatiale Discovery. Moi, je n'étais pas dans cette mission. J'étais à la prochaine mission vers Hubble, 3 ans et demi plus tard, pour des travaux de réparation. Alors, on va décoller. 4, 3, 2, 1, 0, et c'est le départ. Voilà, alors la montée en orbite était vraiment très impressionnante. C'était un moment très fort de n'importe quelle mission spatiale, mais durait relativement peu de temps. Après 8 minutes et demie, on était déjà en orbite. Et là, vous voyez le déploiement du télescope Hubble qui remplissait la totalité de la soute de la navette. Cette photo a été prise depuis l'arrière de la soute de la navette. Vous voyez la partie
avant avec 2 fenêtres qui permettent à l'équipage de voir ce qu'il y a dans la soute. Et vous voyez un des membres d'équipage commander le bras robotique qui vient de larguer le télescope Hubble dans l'espace. Il faut imaginer que aussi bien la navette spatiale que Hubble se déplace à une vitesse très grande de 28 000 km à l'heure. 28 000 km à l'heure, le tour de la Terre en 1h30. Vous voyez les panneaux solaires qui étaient orientés vers le Soleil. Le télescope qui remplissait la totalité de la soute vient d'être déployé en orbite. Malheureusement, on avait un problème d'optique qui n'avait pas été détecté sur Terre. Donc, le télescope, pendant les 3,5 premières années de son opération, souffrait de ce problème d'optique. Et le télescope, comme j'ai déjà mentionné, avait été conçu pour des travaux de réparation en orbite. Et en tout, on a eu 5 missions. SM, c'est pour Servicing Mission, la première en décembre 1993, 3 ans et demi après le largage du télescope en orbite. Il y en a eu 4 autres après, la dernière était en mai 2009. Donc l'idée était de pouvoir intervenir pour, d'une part, faire des travaux de réparation si nécessaire, ou pour échanger des instruments scientifiques au foyer du télescope pour que le télescope reste toujours un instrument scientifique moderne. Il a été déployé maintenant il y a plus de 30 ans et il reste toujours et encore un instrument très moderne puisqu'il a été visité la dernière fois en 2009. Alors pour moi, c'est évidemment un immense privilège de faire partie de la première équipe qui a été visiter Hubble pour des travaux de réparation et de maintenance. Vous voyez tous mes collègues, Dick Cavey, le commandant américain, Jeff Hoffman, Tom Akers, Katie Thornton, on avait une astronaute américaine à bord, Ken Bowersox, Story Musgrave et moi-même. Alors, on s'est beaucoup entraîné, tout d'abord dans un laboratoire de réalité virtuelle. Vous avez le commandant, le copilote qui est là, Katie Thornton et moi-même. Un de mes collègue, Jeff Hoffman, est en réalité virtuelle. Bon, c'est la réalité virtuelle de 1992, donc on n'avait pas les performances qu'on avait maintenant, mais Jeff Hoffman est dans l'espace, visuellement, il voit les étoiles, il voit la Terre, il voit le télescope, et puis j'opérais le bras robotique pour l'amener vers le télescope pour qu'il puisse faire les travaux de réparation prévus. On a beaucoup travaillé dans la piscine aussi, comme ça a été déjà mentionné, pour entraîner des opérations comme l'installation d'une nouvelle caméra dans Hubble, dans la piscine. Et là, vous avez la vraie caméra qui était une caméra planétaire et à grand champ lors de la première visite de Hubble en décembre 1993. Alors, on s'est entraîné pendant une année, un entraînement très intense. Il s'agissait pour nous de réussir cette mission-là. La NASA nous a clairement dit que l'échec n'était pas une option. Décollage à 4h30 du matin, le 2 décembre 1993, objectif Hubble, que nous avons rejoint à 48 heures. Voilà, on a trouvé le télescope dans l'espace, mais pas par hasard. C'est à la suite de manœuvres bien programmées et entraînées que nous avons finalement été en vol en formation très proche de Hubble. C'était une de mes tâches de saisir le télescope avec le bras robotique sur un des points d'accrochage ici, l'installer dans la soute de la navette. Et le télescope était à ce moment-là prêt pour des travaux de réparation et de maintenance. Regardez la belle vue. On a la Terre à l'envers, on a l'île de Madagascar au sud-est du continent africain. Vous voyez les panneaux solaires qui n'étaient pas en très bon état. En plus de la correction d'optique, nous devions échanger les panneaux solaires. Nous avions des nouveaux panneaux solaires dans la soute qui étaient complètement repliés. Une opération importante, c'était l'installation du correcteur d'optique. Encore une fois, j'étais l'opérateur du bras robotique. 2 de mes collègues, Katie Thornton et Tom Akers, sont en train d'installer le correcteur d'optique, une grande boîte qui était remplie de petits miroirs qui allaient être déployés de façon à corriger le faisceau d'optique après réflexion par le miroir principal et le miroir secondaire, avec ces images qui n'avaient pas la netteté voulue à cause de la forme pas tout à fait correcte du miroir principal. Ça, c'est une très belle photo qui montre ce magnifique environnement. Vous voyez en dessous de nous, à 600 km, l'Australie, on a l'Antarctique à l'arrière-plan. C'était la 5e de 5 sorties extravéhiculaires, un remplacement des panneaux solaires qui ne sont pas encore mis en position déployée. Mais vous voyez cette vue magnifique de l'océan Indien, de l'Australie, et 2 de mes collègues, Story Musgrave avec des outils et Jeff Hoffman. Les sorties extravéhiculaires étaient toujours faites avec 2 personnes. Voilà l'équipage de cette mission, avec une mission parfaitement réussie. On était vraiment contents et vous voyez sur cette image
les grands sourires avec le télescope qui est toujours accroché à nous dans la soute, c'est que nous allons larguer dans les heures qui suivent. Le télescope a été formidablement productif depuis cette mission de réparation. Et là, on a quelques images qui ont été obtenues en 1994 et 1995, peu après cette première intervention, l'impact d'une comète sur l'atmosphère de Jupiter. On a ici des nuages de matière interstellaire qui sont des lieux de formation d'étoiles. On a ici dans la nébuleuse d'Orion ce qu'on appelle des proto-étoiles et des proto-disques planétaires qui permettent de voir des systèmes planétaires en formation. Pendant la formation de l'étoile elle-même, on a formation de systèmes planétaires avec des disques de matière sombre autour des étoiles naissantes. Ce sont des bébés étoiles. Une très belle image qui a été obtenue également, et pour nous, je dirais, la plus grande récompense, et pas seulement pour nous, mais pour toute l'équipe qui avait travaillé sur cette réparation de Hubble. La première image très profonde du télescope de Hubble, c'est ce qu'on appelle le Hubble Deep Field, le champ profond. Une image qui a été obtenue en 10 jours de pause. Le télescope est resté pointé vers une petite fenêtre dans la constellation de la Grande Ourse, fenêtre tout à fait sombre où il n'y avait rien. Et après 10 jours de pause, on voit des centaines et des centaines de galaxies. Un magnifique résultat. Alors, j'ai eu la chance d'être préparé pour une nouvelle visite de Hubble, 6 ans après la première intervention. Cette fois-ci, entraînement en piscine pour intervenir sur Hubble, pour échanger des gyroscopes, l'ordinateur principal, donc le cerveau de Hubble, si on peut dire, et une caméra de pointage. On avait 3 tâches. Dans la piscine, un modèle très haute fidélité du télescope, un scaphandre tout à fait le même que nous allons utiliser dans l'espace, et le bras robotique, la petite plateforme qui nous permettait, pour celui qui était sur cette plateforme, de travailler avec ses 2 bras et ses 2 mains. Alors, la sortie extravéhiculaire, c'est un challenge, c'est un véritable défi. Ça, c'est quelque chose, vous voyez Tintin et le capitaine Haddock dans le livre de Hergé, On a marché sur la Lune. C'est vraiment ce qu'il faut éviter. Il faut éviter de flotter dans l'espace et de seulement dépendre du filet de sécurité pour revenir vers l'engin spatial. Il faut toujours se tenir à quelque chose ou être fixé avec ses pieds sur une plateforme pour pouvoir travailler de façon efficace. Donc ça, c'est une image amusante, mais c'est une situation qu'il faut éviter. Voilà, sur cette 3e rencontre avec Hubble, pour moi c'était la 2e, je suis au bout du bras robotique en train d'échanger une caméra. Vous avez une caméra de pointage qui était défectueuse ici. Je suis ici en train de remplacer cette caméra de pointage. Vous voyez mon collègue Mike Fall, vous voyez la dimension du télescope. C'est un très, très grand télescope. Alors, le télescope Hubble fonctionne toujours bien. On ne peut plus intervenir dans l'espace parce qu'on n'a plus la navette spatiale. Vous voyez la dimension du miroir de Hubble, ça c'est la dimension du successeur de Hubble qui s'appelle le James Webb Space Telescope. Vous voyez ici, qui sera déployé à la fin de cette année, en octobre, avec la fusée Ariane 5. C'est un projet de coopération entre les États-Unis, l'Europe et le Canada. Alors, rapidement, la Station spatiale internationale, programme de coopération entre 15 pays qui travaillent ensemble, les États-Unis, la Russie, le Canada, le Japon et 11 pays de l'Agence spatiale européenne, dont la Suisse. Alors ça, c'est la station spatiale de Stanley Kubrick dans 2001, l'Odyssée de l'espace, un environnement absolument parfait. Ça, c'est la véritable station spatiale. Il y a beaucoup de travail qui est fait. Ce n'est pas aussi propre que la station de 2001, l'Odyssée de l'espace, mais on y fait du travail et des recherches qui sont vraiment intéressantes et utiles. Comme vous savez, maintenant, pour aller dans la station, ce n'est plus la navette spatiale qui a eu il y a environ 10 ans. On utilise toujours encore le Soyouz russe, mais depuis l'année dernière, on utilise une toute nouvelle capsule, qui est la capsule Crew Dragon de SpaceX. Vous voyez ici les astronautes qui sont montés le 23 avril, donc il y a moins d'un mois, vers la station spatiale avec un Américain, une Américaine, un Français et un Japonais. Donc, c'est une équipe internationale. Vous voyez Thomas Pesquet ici, l'Américain qui était le commandant et le Japonais qui sont montés vers la station. Vous voyez ici, dans la capsule Crew Dragon, le display extrêmement moderne. On pilote en fait le Crew Dragon comme on travaille avec son téléphone mobile, avec des écrans tactiles. Vous voyez la trajectoire finale de Crew Dragon vers la station spatiale ici. Ça, c'est la trajectoire de rendez-vous,
La capsule va s'arrêter ici, va faire ensuite une approche directe de la partie frontale de la station où la capsule s'accroche, elle s'arrime, comme on dit, sur la partie frontale de la station. Vous avez ici une partie de la Station spatiale internationale avec le module européen Columbus. Alors juste rapidement, une vue de la Terre, vous avez ici la Suisse, bien sûr, le nord de l'Italie, vous avez Bellinzona qui est ici, la vallée du Rhône. Vous êtes ici, moi je suis là, donc on n'est pas très loin. Et voilà une vue un petit peu plus détaillée des montagnes suisses avec le Tessin ici. Bellinzona est ici, la montée de Chenery est là, et vous avez le lac de Lugano ici. Alors bientôt, il y aura, comme vous savez, des vols de nouveau vers la Lune, de nouveau pour les Américains et pour la première fois pour les Européens, les Canadiens et les Japonais qui participent à ce programme qui s'appelle le programme Artemis. Et je dirais que des vols vers la Lune, c'est des vols qui sont possibles pour les futures générations d'astronautes comme vous-même, comme tous les jeunes qui travaillent sur CANSAT. Vous aurez peut-être l'occasion d'aller vers la Lune avec une capsule qui s'appelle la capsule Orion, avec participation de l'Europe pour le module de service de Orion. C'est vraiment une possibilité réelle pour des futurs astronautes, typiquement ceux qui ont travaillé et qui travaillent encore sur le projet de CANSAT. Il y a même des possibilités de voyage sur Mars, ça c'est pour un peu plus tard, pour les années 30, mais pour votre génération, la génération de ceux qui sont jeunes maintenant, qui ont entre 15 et 20 ans, il y aura tout à fait la possibilité un jour d'aller sur la planète Mars. La planète Mars, comme vous savez, a une atmosphère, mais une atmosphère très, très ténue. On devra faire des sorties avec un scaphandre ou avec un véhicule pressurisé, comme vous voyez ici. Alors voilà, merci pour votre attention. Grazie per l'attenzione e con I miei migliori auguri per il progetto CANSAT. Et il y a encore un message que j'aimerais vous donner. I say it in English, try as much as possible to use the English language in your blogs and reports. You will then be read and consulted by 10 times more people. I personally hardly ever use the French language in my work. Italian and French are minority languages in the space business. Continuez à communiquer avec le public en italien, mais dans votre travail personnel, essayez dans la mesure du possible d'utiliser la langue anglaise. Je vous remercie et je vous félicite encore pour votre travail. Merci, Monsieur Nicolier. Merci pour ces mots très universels. Et puis, oui, vous voyez vous sentez probablement que le public a apprécié beaucoup. Et voilà, alors on se verra au Tessin, c'est déjà fait. Pendant votre conférence, on a déjà pris la table au grotto. Et maintenant, je passe en italien. Vincenzo, ci sono delle domande da casa? Domande per il momento non ce ne sono, però si sta interagendo qui nella chat e c'è qualcuno che fa i complimenti, congratulazioni a questo progetto e le felicitazioni aussi a Monsieur Nicolier chiaramente per questa presentazione. Siamo contenti, vi invitiamo a continuare a scrivere perché abbiamo ancora forse un po' di tempo, quindi continuate, se avete delle domande da porre a inserirle nella chat. Grazie mille Vincenzo. Stiamo volgendo al termine, io ne approfitto per ricordare, per dirvi, per segnalarvi che la conferenza è stata registrata e sarà disponibile nei prossimi giorni sul sito da dove stiamo facendo lo streaming, sito internet della scuola dove trovate anche tutte le informazioni sulle professioni che ci sono all'Arti Mestieri, progettista meccanico, polimeccanico, elettronico, operatore in automazione. E vorrei anche ringraziare moltissimo i nostri allievi, i membri del team che si sono dati con grande entusiasmo e hanno dimostrato anche grandi competenze, ma anche a tutto il team di docenti che ruota attorno a questo team. Un grande grazie a loro e anche agli ex allievi, c'è un'associazione di ex allievi che ha sponsorizzato le belle tenute che avete visto indossare dai ragazzi. Adesso cedo la parola a Igor per concludere. Ebbene, allora siamo nelle fasi conclusive dei ringraziamenti. Questa mattinata, ma tutto il progetto non sarebbe stato possibile se non ci fosse stato l'impegno di molte persone, di molti servizi, e quindi me li sono scritti per non dimenticare nessuno. Ringraziamo il servizio multimediale del CERD, ringraziamo MSA, la Città dei Mestieri, la SUPSI, Space Innovation. Chiaramente vanno ringraziati gli ospiti illustri, Monsieur Nicolier e il professor Storni. Ringraziamo
ringraziamo anche la Divisione della Formazione Professionale e il Dipartimento Educazione, Cultura e Sport. Quindi le notizie le avete avute, rimanete in contatto con il sito, abbiamo anche una pagina social media su Instagram, seguite un po' quello che succede nella nostra scuola, perché con il nostro entusiasmo vogliamo essere vicini a voi e, perché no, prima o poi raggiungere lo spazio. Grazie e alla prossima!